Salte su corde rosse ed equilibrio instabile, che tammi non conta, non conta mai. Controno in un mare aperto i sensi si disperdono, il pensiero si amplifica. Nessuno t'ha mai detto sia semplice, sciocca, cosa credevi? Come lo specchio, parli all'anima tua, che è stabile e prende forma, è l'orme del passato, è l'orme del passato mai andato, che non tornerà mai. Eppure resta l'indelebile e il bisogno di ritrovarsi, il bisogno di capirsi, dopo essersi persi, se ti ritroverai. E lo smalto assurdo per allontanare, e gli occhi scuri per impaurire, ho ancora le pareti strette, il cui mancarti l'aria, è la paura. E non si può andare semplicemente avanti, non si può fingere. L'anima del specchio si riflette, ti rifletti l'anima, sentire il vuoto attorno, mentre il tumulto salza, le lacrime che scrivono a deserti, persa tra polvere. Ed è semplice di riproviamo, è non voler illudere, e non sapersi illudere. Mentre il sole ti attraverso e tagli i capelli, ancora, scappi da te stessa. Una ciocca, testata del letto, mi ero sempre protetto. I cuori graffiati, quelli più temuti, fanno paura e sono fragili. Se si rompono il tuo e il rimasso, solo tuo. Non esiste in amore il soccorso, siamo tutti anime, col cuore esanime, tutti. Lotta eterna, senza nulla da promessere.